Amiche e amici, buongiorno, siamo sempre in diretta qui da Antena 3 dopo il TG. Saluto ovviamente i nostri colleghi della redazione e iniziamo invece questa oretta insieme con Ore 13 con il sottoscritto e con tre ospiti che oggi parlano di un argomento ovviamente quotidiano sul quale c'è per fortuna sempre una maggiore sensibilità e diciamo anche serenamente che siamo un territorio, quello veneto, che è molto attento anche concretamente su quello che può fare per difendere l'ambiente. Infatti appunto oggi parliamo di cosa possiamo fare per difendere il nostro ambiente e ne parliamo con tre ospiti che rappresentano tre diverse situazioni. Innanzitutto Alessandro Manera, che è assessore all'ambiente per il Comune di Treviso, che tra l'altro ha recentemente incassato un bel premio, poi ne parleremo di cosa si tratta. Sì, buongiorno a tutti. Poi abbiamo il presidente di Ascotrade, Stefano Busolin. Buongiorno, grazie dell'invito. Società che opera nell'ambiente energetico ma che per l'ambiente fa assolutamente tanto, e vedremo di fare un po' il punto della situazione sulle varie iniziative. E poi abbiamo il responsabile della comunicazione di un grande gruppo che invece ha a che fare proprio anche con la gestione di rifiuti, che è la Veritas. Abbiamo Riccardo Secarello. Buongiorno Riccardo. Buongiorno. Quindi diciamo chi gestisce in qualche modo la società che gestisce i rifiuti, chi produce l'energia e cerca di abbattere quelle che sono tutta una serie di aspetti, e chi invece si trova a gestire quotidianamente quello che è l'ambiente di un comune da quasi 90.000 abitanti. 042216269798, il nostro numero di telefono per intervenire in diretta. Allora andiamo con i tributi. Manera, ci diamo da lei o del tu? Da lei. Del tu. Vediamo se non saremo credibili. Allora Alessandro, qualche giorno fa sei stato a Roma in rappresentanza del comune a portare a casa un premio che tra l'altro fisicamente hai qui con te. Sì, beh, allora è stata veramente un'emozione, perché devo ringraziare il sindaco che mi ha delegato a far questo, perché poteva andare anche lui, e ha voluto delegare me anche in rappresentanza di quelli che poi sono gli organi del comune, gli uffici tecnici che seguono questo settore, che devo sempre ringraziare, perché non dimentichiamoci mai che dietro questo lavoro ci sono gli uffici tecnici del comune che lavorano, vigilano, rispondono rapidamente alle esigenze dei cittadini. Beh, devo ringraziare sicuramente i cittadini che fanno un lavoro più grande per questa raccolta differenziata, perché è comunque stata introdotta circa 6 anni fa e molto rapidamente i cittadini di Treviso si sono adattati a una situazione anche non semplice per la conformazione che ha il comune di Treviso, che è particolare rispetto al resto dell'area, perché è un centro storico murato, ha molte attività produttive. E poi devo ringraziare onestamente anche il bacino Priula e Contarina, che ci supportano, a volte supportano in questa attività, perché noi siamo molto esigenti e quindi chiediamo molto a loro. E però abbiamo tutto questo premio e siamo il comune capoluogo più riciclone d'Italia. Quindi per me è stata veramente un onore. Io ho portato qua il premio per farlo vedere. Mostriamolo. Sì, perché non l'ho fatto vedere a tutti i cittadini, quindi mi sono permesso di portarlo e quindi faccio vedere a tutti quello che è stato questo trofeo, bisogna dire la verità, e che tengo io nella scrivania per ora, ma una volta che abbiamo passato la trasmissione lo darò agli uffici, perché devono sempre ricordarsi che il risultato è stato loro, dei dirigenti, dei funzionari, degli impiegati che lavorano nel comune. Quindi io ringrazio veramente tutti e ringrazio anche le società che ci supportano in questo. Allora, come accennava l'assessore Manera, il fatto che territori come tanti comuni del Veneto spesso ottengano dei riconoscimenti a livello nazionale per la capacità di fare la differenziata è la dimostrazione dell'impegno che i cittadini appunto di questo territorio sanno mettere quotidianamente, no? Perché la domanda cosa possiamo fare, già far bene la differenziata è un bel impegno. Sì, direi di sì. Io tra l'altro sono, si dice utente in questo caso, no? di Contarina, quindi la stessa azienda che gestisce anche lo sporto smaltimento dei rifiuti del comune di Treviso. Ricordo benissimo quando siamo partiti, ormai penso fine anni 80 eravamo partiti, no? E ricordo mio figlio quando tornava a casa da scuola che ci richiamava perché non facevamo la raccolta differenziata. Quindi tante generazioni sono partite, no? Qualche decennio fa, e oggi siamo modello grazie al lavoro di tutti, prima di tutto i cittadini, ma poi anche gli amministratori che negli anni si sono succeduti e che hanno quindi sensibilizzato e fatto aumentare questa cultura.
Mi lasci citare un modello ibrido, no? Magari chiamiamolo così, che abbiamo messo in piedi come azienda, come Ascotrade, assieme a Contarina, ormai questo è il terzo anno se non ricordo male, che prevede la raccolta dell'olio esausto e quindi chi fa questo tipo di raccolta riceve un premio da Ascotrade perché riceve uno sconto sulla bolletta dell'energia. I dati sono molto interessanti perché nel 2019 c'è stato un aumento del 28% dei cittadini che si sono recati negli ecosportelli di Contarina a ritirare il bidoncino e ci sono portati a casa questo vantaggio dal punto di vista anche proprio economico. Quindi bello anche, direi, questa sinergia che si crea tra le società del territorio che riguarda appunto l'ambiente. Seccarello, allora voi siete in un territorio diverso, tutta la provincia di Venezia? Tutta la provincia di Venezia ed alcuni comuni della provincia di Treviso per quanto riguarda il servizio idrico e solo comune di Mogliano, oltre alla provincia di Venezia, per quanto riguarda l'igiene urbana. Che diceva prima maniera difficile gestire i rifiuti a Treviso, probabilmente a Venezia è ancora più difficile. Sì, è sicuramente ancora più difficile. C'è un dato che ogni volta che posso comunico. Noi abbiamo nel nostro territorio circa 900.000 abitanti. In questo territorio ci sono ogni anno certificate dalla Regione 50 milioni di presenze turistiche, 50 milioni, quindi 1 a 50. Voi capite che organizzare i servizi e gestirli non è una cosa semplice, non è una cosa da tutti i giorni, dobbiamo continuamente adattare i nostri servizi e alla stagione e al tipo di territorio in cui ci troviamo, perché non dimentichiamo che il territorio è un territorio molto vario, abbiamo grandi città d'arte, Chioggia, Venezia, abbiamo litorali molto affollati d'estate, tutta la fascia litoranea che va da Bibbione a Sottomarina e poi abbiamo territori agricoli che sono l'entroterra. Sentite, allora, prima io mi sono permesso di calcare la mano e sottolineare come il cambio di mentalità o comunque l'attenzione da parte dei cittadini sia stato fondamentale, tanto quanto penso che per una realtà a vocazione turistica, ad alta vocazione turistica come Venezia, ci sia l'impegno di cercare di trasmettere ai turisti, no? Questa sensibilità. Vedendo poi quello che accade in giro, perché poi noi siamo un territorio molto virtuoso da questo punto di vista, poi vediamo, insomma, è inutile stare qui a girarci tanto intorno, abbiamo città come la nostra capitale, Roma, che costantemente è in emergenza dei rifiuti. Adesso vi do la bacchetta magica e vi trovate a essere tu assessore a Roma, nel suo caso a gestire la municipalizzata dei rifiuti di Roma. Che cosa si dovrebbe fare da lì? Così, la prima roba che fareste? Beh, allora, intanto dividerei in due parti. È quello che può fare la municipalizzata, in questo caso Roma, e quindi il comune di Treviso, al proprio interno, e quello che può fare all'esterno, cioè con tutti i cittadini. Separare le due cose. Un piccolo esempio, noi siamo partiti con una politica di plastic free. Sembra una piccola cosa, ma dare l'esempio all'interno del comune e dire ci impegniamo in questa politica, che è ormai di sensibilità mondiale, oserei dire, perché ormai è un punto fondamentale, non è stato così semplice, perché la macchina amministrativa a volte è un po' complessa, e questo non riguarda solo il comune, ma anche tutte le funzioni comunali, vuol dire le scuole elementari, le scuole medie, cioè cercare di spingere verso quella direzione. Un piccolo esempio, noi abbiamo deciso di dare i contributi maggiori a tutte quelle attività che vanno verso il plastic free. È chiaro che all'inizio può essere presa come una cosa un po', diciamo, particolare, come mettiamola così, però non dobbiamo dare l'esempio su questo, dobbiamo spingere quella direzione. Altra cosa, stiamo lavorando molto bene con Contarina, quindi parallelamente, perché bisogna partire dalle giovani generazioni, che tornano a casa, come diceva l'amico Stefano Busolini, e ricordano, attenzione, non si fa così. Una politica forte di insegnamento nelle scuole, quindi un'educazione civica forte, lo stiamo facendo martellando tutte le classi, dove noi possiamo agire come comune, spiegando e insegnando ai bambini cos'è la differenziata. E poi le sanzioni. Poi le sanzioni sono, diciamo francamente, non sono molto, uno non prende voti quando sanziona i cittadini, ma se per il bene collettivo bisogna farlo, è giusto farlo. Certo. Mi licenzierei forse. No, adesso al di là degli scherzi. Credo che la situazione di Roma prima di Palermo e prima ancora di Napoli sia la dimostrazione che nessuna politica sui rifiuti è possibile senza la disponibilità di sistemi di smaltimento.
Il problema di Roma, lo dico da esterno, insomma, è un po' da esterno, quindi da non romano, e un po' da tecnico, è la mancanza di sistemi di smaltimento. Una volta che questi rifiuti sono raccolti, dove vanno? Che fine fanno? Tutto ruota intorno a questo sistema. Nel nostro territorio, circa 30 anni fa, eravamo arrivati vicino a una situazione di questo genere. La politica è stata molto lungimirante quella volta, perché tutti gli enti locali, le istituzioni, il Ministero compreso, sono seduti allo stesso tavolo e hanno deciso che bisognava trovare una soluzione, ed è stata trovata nell'impianto che adesso trasforma il rifiuto secco in CSS, in combustibile solido secondario, che non è un rifiuto ma è un materiale end of waste, cioè un materiale che adesso viene utilizzato in co-combustione con il carbone nella centrale Enel per produrre energia elettrica. In questo modo il nostro territorio è al riparo da qualunque emergenza legata appunto allo smaltimento dei rifiuti. Stiamo però andando avanti, perché, come ben sapete, nel 2025 l'Italia abbandonerà completamente il carbone, per cui per non trovarci e per non trovarci in difficoltà, per non essere presi in contropiede, abbiamo chiesto alla Regione un'autorizzazione, quindi una via regionale, per utilizzare noi stessi direttamente il CSS, quindi per produrre direttamente energia, sostituendo la biomassa che adesso già utilizziamo, che è il legno, con CSS e con fanghi da depurazione civile. In questo modo chiudiamo il cerchio, il famoso cerchio dell'economia circolare. Stefano Busolin, voglio fare la parte del cattivo, ma poi per quel che riguarda la cittadinanza, perché poi è vero, servono i sistemi di smaltimento, però serve anche un'attitudine, cioè quando nelle nostre zone vedi quello che butta la carta lungo la strada o addirittura il sacchetto di immondizia, se viene visto da qualcun altro non reagisce benissimo, poi vai in altre zone d'Italia e vedi esattamente il contrario. Cioè Sì, la coscienza civile in questo caso è fondamentale. Proprio ieri sera andavo a un servizio su un TG nazionale, facevano vedere queste persone, una quindicina, una ventina di persone, che davanti al municipio di Roma si lamentavano per il fatto che è colpa del comune, no? Quindi noi non ce la facciamo più, mascherine. Allora, questa amministrazione ci sta portando allo sfascio e via dicendo. Allora, da una parte c'è una coscienza civile che, grazie a Dio, dalle nostre parti è vivente. Qui c'è il detto, come si dice, c'è un problema, ci tiriamo sulle maniche e invece di brontolare andiamo a risolvere quel problema, e si fa spesso assieme, facendo squadra tra amministratori e cittadini e famiglie, e questa è una gran bella cosa. E dall'altra parte c'è chi continua a lamentarsi. Allora io non credo che come cittadino, se io mi lamento continuamente, certamente è più facile, no? Indico la colpa, dico è sempre colpa di qualche altra persona, però non mi assumo mai la responsabilità. Io capisco anche che di fronte alle immagini che vediamo in questi giorni diventa problematico, perché o mi tengo la discarica in casa o da qualche parte la vado a conferire, ed è evidente che va a finire, ovviamente non stiamo parlando in questo caso limite, nei cassonetti che sono per strada. Però dal semplice gesto, cioè raccolgo la carta della caramella, me la metto in tasca, la metto nello zainetto, la metto sulla macchina, già questo è indicativo di una propensione positiva nei confronti di un bene comune, perché stiamo parlando di bene comune, e quindi la responsabilità di essere cittadini, di usare il bene pubblico come fosse cosa nostra. Occhio a dire cosa nostra in questi pensando è arrivato a casa nostra. A casa nostra. Pronto? Pronto? Sì, pronto, buongiorno, chi parla? Pronto, è Danilo da Vicenza. Buongiorno Danilo, prego. Allora, vorrei parlare, ho detto, ecco, io faccio la differenziata al 101%, non butto via niente, perché faccio differenze dappertutto. Io penso, come mai che una volta i fossi venivano puliti dai contadini, venivano scavati, tagliata l'erba dietro la strada, che era bellissima, adesso abbiamo l'erba che è alta 2 metri e i fossi si stanno chiudendo. Questa mattina sono andato a Bassano e ho visto il Brenta, che è tutto pieno di alberi. Se dovesse arrivare un 66, che io ho fatto il militare in quell'anno là, e ho dovuto andare a Dovesea, vicino a Chiodi, a fare saltare il Brenta, perché sennò andavano sotto acqua a piove de sacco, ho detto, questi alberi, perché non li tagliano nel Brenta e fanno del legname, oppure li lasciano i contadini? Dopo dico una cosa, essendo che io ho lavorato nella chimica a Marghera anche,
è stato inquinato, ha inquinato dappertutto, perché l'acqua adesso prima che si gela ci vuole 10 gradi sotto zero, perché adesso l'acqua è come che avesse l'antigelo. Io vorrei che la gente fosse più educata. Ecco, l'altro ieri vicino a casa mia ho visto, mi sono svegliato la mattina, una bottiglia di birra spaccata proprio davanti a casa mia, e ho detto aspetta che prendo i pezzettini. Dopo, in un certo momento, nella coscienza mia mi è venuto, dico, se passa uno in bicicletta, che fuori la bicicletta e si rabatte e si copa, l'ho nella coscienza, mi sono preso la scopa e ho cavato via tutti quanti i vetri. Perché non facciamo così? Perché quando vediamo qualcuno che butta qualcosa per terra, ne mettiamo anche una cicca, si mette 200 euro di multa, no 10, 15, 200. Guardi, intanto le faccio complimenti per il senso civico che sta dimostrando, perché insomma è anche corretto farlo a chi si impegna come lei. La ringraziamo, ha posto tutta una serie di aspetti che riguardano, no? Cioè il cosa possiamo fare per migliorare l'ambiente. La prima cosa è proprio guardarsi molto da vicino e, come diceva prima anche l'assessore Manera, fare quei piccoli gesti, anche perché poi diventano educativi nei confronti tanto dei più giovani. Sì, quello certo. che dico anch'io, insomma. Grazie. Bene, grazie. Grazie a lei, grazie, buongiorno. Quindi, primo spunto, questa è la prima parte, cosa possiamo fare? Sapere che possiamo fare qualcosa, anche piccole cose. Breve spazio e poi torniamo a parlare di ambiente. Sempre. Vi ricordo nuovamente 0422 162 6798 il nostro numero di telefono con il quale potete intervenire in diretta. Allora, ne approfitto, siccome tu Alessandro è da un anno, no, che sei assessore all'ambiente, Sì. Ed è ovvio che tra il dire e il fare c'è di mezzo il Sile. E anche il Piave dall'altra parte. E anche il Piave, ovviamente è una battuta, ma per dire che cosa? Quando ci si trova a vivere una macchina come quella amministrativa di un comune, no? Per la quale insomma, si hanno un sacco di idee, un sacco di progetti, poi si arriva là e non è proprio esattamente così facile muoversi. Qual è stata la difficoltà maggiore che tu hai trovato in questo primo anno, ovviamente dal punto di vista della gestione del referato ambientale? Beh, diciamo gli interlocutori. La complessità della materia ambientale sono gli interlocutori, perché finché l'interlocutore è la provincia o la regione si ha un'interlocuzione rapida, diciamo la verità. Chiaramente stiamo parlando sempre di amministrazioni pubbliche, quindi è una rapidità non in ambito privato. Io sono un dirigente su un'azienda privata, chiaramente alzo il telefono e chiamo. Qui la macchina è un po' più complessa, però finché si sta a questi livelli di amministrazione o con il genio civile, perché parliamo di Sile, quindi la gestione del genio civile, o il parco del Sile, o Contarina o Priula, o la regione o la provincia, diciamo è molto rapido. Quando si sale di livello, diciamo si va a un ministero, quindi norme legate al ministero che spesso sono interpretative, allora lì la macchina è molto più complessa, perché quello che noto io, è purtroppo è un dato di fatto, che ad una norma chiunque me ne può trovare un'altra uguale e contraria. Questo mette sempre il dirigente che deve firmarmi qualsiasi atto nella condizione di dirmi sì o no, e ha sempre ragione nel dirmi sì o no. Quindi diciamo uno spinge l'acceleratore, ma hai anche sempre un piedino nel freno, perché poi trovi sempre qualcuno che ti dice attenzione, attenzione, attenzione. Quindi questa è la vera difficoltà. più grande difficoltà. Pronto? Pronto? Buongiorno. Buongiorno, chi parla? Adriana di Crustica del Montello. Buongiorno Adriana, prego. Io volevo dire una cosa, perché quelli si sentono tutti ecologisti. Io prendo super spino una cicca nella strada. Questo è impossibile, guardi, perché per quanto cerchiamo di salvare l'ambiente, non siamo ancora pronti e non abbiamo la cultura per farlo. Perché dico io, il signore prima ha detto che lui prende su tutto, non è affatto vero, perché anch'io che sono una che guarda queste cose, mi sfuggono, non mi sfuggono, ma mi sfuggono anche volutamente a volte, per comodità. Questo dico, vi ringrazio. Vabbè, grazie a lei. Allora, sicuramente la perfezione non è proprio una caratteristica applicabile a questo pianeta, però ovviamente l'attitudine può portare, il telespettatore di prima ha detto che sistema e pulisce tutto lui, però ho fatto l'esempio insomma, che aveva raccolto un rifiuto davanti a casa. Punto di vista del comune,
di un comune, anzi di un'amministrazione. Stefano Bosolini, dal vostro punto di vista invece di una società che vende energia, perché alla fine quella di cui lei è presidente è una società che vende energia, giusto? Però siete una società che ha fatto tanto in termini di relazioni col territorio, interlocuzione con tutta una serie di soggetti, anche e soprattutto al fine di fare una politica ambientale. Sì, allora diciamo, io sono parzialmente d'accordo con quello che ha detto la signora che ha appena telefonato, perché allora, innanzitutto dobbiamo, come hai fatto tu, ringraziare chi si dichiara anche pubblicamente, dice io ho fatto questo gesto positivo, perché altrimenti noi entriamo in un loop di negatività dove evidenziamo continuamente gli aspetti negativi che per l'amor di Dio ci sono, ma insomma bisogna anche dare atto a chi da semplice cittadino si dà da fare anche per poco, ma si dà da fare, perché se ognuno porta il suo secchio d'acqua qualcosa cambiamo tutti quanti, ma tutti assieme, quindi viva la positività prima di tutto. Poi dal punto di vista delle aziende, va detto un'altra cosa, le aziende come può essere Ascotrade, ma parlo in questo caso in generale, seguono sicuramente il mercato, cioè noi vendiamo e viviamo di quello che vendiamo. Per essere accattivanti e per combattere la concorrenza mi devo conquistare un cliente, quindi fette di mercato. Quindi come tutti anche noi facciamo indagini di mercato per capire dove va il mondo, dove vanno i cittadini, l'abbiamo fatta anche dove vanno i cittadini rispetto all'ambiente. Oggi i cittadini premiano le società che hanno comportamenti virtuosi nei confronti dell'ambiente e abbandonano le società che non hanno questo tipo di atteggiamento. Quindi Ascotrade cosa ha fatto in questi anni? Ascotrade ha cambiato tutti i suoi uffici di arresi ecocompatibili, tutti gli arredamenti in cartone, non utilizziamo vernici, quindi abbiamo deciso di abbassare il nostro impatto ambientale, si chiama carbon footprint, proprio per far vedere ai nostri clienti che noi siamo, come dire, attenti a migliorare da una parte l'atteggiamento, l'impatto ambientale, no? Ma soprattutto a diventare anche degli esempi proprio per i cittadini che ci frequentano. Avete avuto riscontri poi, insomma, state avendo riscontri positivi da questo atteggiamento? Se io devo valutare la mia positività e redditività attraverso il portafoglio clienti, devo dire assolutamente di sì. Vabbè, diciamolo, insomma, anche perché poi se uno fa un'azione, si impegna, eccetera, non vede riscontri, ma se li vedete, ben per voi. Certamente. Pronto? Salve, buongiorno, sono Franco da Udine, no. Buongiorno Franco. Volevo dire, il signore di prima, non l'ultima signora, la penultima, sì? diceva, aveva delle ragioni per migliorare l'ambiente. E potrei fare anch'io una dichiarazione. Se quelli che fanno le maratone semplici così, che vanno a spasso così, che si portano la bottiglia da mezzo litro, no? E anche vediamo i parlamentari che hanno un mezzo litro poi la buttano via. Possibile che non si possa fare una bottiglia personalizzata col numero e vedere chi a fine della maratonina la butta via? Perché potrebbero portarsela come l'hanno portata, potrebbero portarsela a casa, riempirla e per il prossima maratona la portano e quindi risparmiamo tante bottiglie di plastica. Bene, insomma, non ci vuole molto, però si potrebbe fare. Grazie. Grazie a lei, vedo che stanno arrivando spunti interessanti, mi fa solamente piacere perché vuol dire che abbiamo stimolato il vostro interesse e anche la vostra creatività. Allora, prima ho chiesto all'assessore Manera quali sono, da dove partirebbe, no? Quali sono le difficoltà maggiori. Invece dal punto di vista della municipalizzata, volendo identificare un primo grande ostacolo sul quale si potrebbe iniziare a lavorare con maggior decisione. Dunque noi siamo una società interamente a proprietà pubblica, quindi abbiamo 51 sindaci che ci controllano e ci dicono sostanzialmente cosa dobbiamo fare. C'è un comitato dei sindaci, guidato da un sindaco, che dà le linee guida all'azienda e noi ovviamente ci adeguiamo a quello che dicono al piano industriale e poi alle linee guida dei sindaci. Cosa si potrebbe fare? Noi facciamo una grande attività nelle scuole, ad esempio. L'anno scorso abbiamo formato 12.000 tra studenti e alunni
giriamo per le scuole per raccontare come si fa la raccolta differenziata, come non si spreca l'acqua e come si riducono i rifiuti. Sono anni, ad esempio, che regaliamo caraffe, borracce e contenitori per l'acqua ai cittadini, per far sì che i cittadini poi non usino più l'acqua in bottiglia, o meglio, per far sì che scelgano liberamente, che quindi non siano influenzati nella loro scelta da pubblicità o da altre questioni. E poi riteniamo che la cosa più importante sia il servizio, cioè quello che noi facciamo deve essere assolutamente ambientalmente sostenibile. Quindi tutti gli sforzi che noi stiamo facendo, quelli di cui dicevo prima del CSS, ma anche ad esempio la trasformazione dell'olio da cucina in biodiesel, perché anche questa è una cosa che facciamo nel nostro territorio, una cosa che partirà più avanti e per la quale è già stato firmato un protocollo d'intesa con Eni, sarà la trasformazione a Porto Marghera della frazione organica del rifiuto in biometano, che questo poi sarà un biometano che sarà utilizzato dalle auto a metano. Il biodiesel adesso è in parte utilizzato da alcuni vaporetti di Venezia, per cui tutte queste cose messe insieme fanno l'impegno dell'azienda. Certo. Quello che diceva Busolin è giustissimo, i cittadini adesso sono orientati verso le società che sono ambientalmente sostenibili e ambientalmente responsabili. Pronto? Pronto? Sì, pronto? Eccoci. Chi parla? Buongiorno. Sì, sono Gianni da Treviso. Buongiorno Gianni, prego. Buongiorno a lei e agli ospiti. No, volevo dire la mia sul discorso ambiente. Il signor Manera mi conosce, mi ha dato le chiavi dei giardini qua a Treviso, i giardini pubblici. Sì. Mi toccherà magari i giardini pubblici perché non è una roba solo che sull'ambiente, ma c'è anche un fatto che mi è capitato. Mi ha messo 108 euro di aumento sulla casa popolare per fare questi lavori, dopo che gli do una mano a 4 euro all'ora, no? E allora mi domando, vale la pena per tanti lavori come che poi mi fa la questione, che mi sono fatto il giardino privato, soldi miei, quando che dopo da trio solamente invece di avere, come si può dire, un bravo che ha fatto una bella roba, solamente che da pagare. Stiamo trattando altri pensionati, veramente, a pagare non sul culo solo, ma anche per avanti. Queste robe qua però dovresti parlare, per guardare che quando tutti che devono andarsi, sentire che aumenti dei prezzi chi mi ha dato, ragazzi, robe da fiarsi bene. Allora, io... se le devo disturbare, no, non ci ha disturbato, solo che una risposta. mi ha introdotto un tema che è un po' fuori da quello della trasmissione, però non so se l'assessore ha piacere di contattarla in privato successivamente o se comunque vuole dare una risposta al volo qua adesso. Beh, intanto sicuramente lo ringrazio per l'aiuto che ci ha sempre dato. Non sapevo questa cosa dell'aumento delle case popolari, onestamente non seguo io, sono direttive peraltro a carattere regionale perché la norma regionale non lo sapevo, anzi mi venga a trovare che vediamo con l'assessore Tessarolo di risolvere la cosa, di poterle dare una mano dove possiamo farlo e nei limiti che la legge ci consente, quindi assolutamente una persona come lei che ci dà sempre un servizio praticamente gratuito, perché visto quello che le diamo è praticamente gratuito, anzi ci fa piacere se viene a trovare, oltre che il caffè, in qualche modo troviamo una soluzione, come sempre facciamo. Bene, allora lo ringraziamo ovviamente della telefonata e continuo a ringraziare tutti coloro che si stanno mettendo in contatto con noi. Breve pausa e poi riprendiamo la nostra chiacchierata. Allora, che cosa possiamo fare per difendere l'ambiente? Stiamo parlando di gestione dei rifiuti, dell'atteggiamento, eccetera. Sta di fatto che una delle grosse partite per migliorare quella che è il nostro ambiente, soprattutto la nostra zona, è ovviamente anche quello dell'aria. Voi a Treviso vi siete fatti promotori, no? Di un'iniziativa che cerca di mettere insieme tutta una serie di capoluoghi per fare una sorta di protocollo. Sì, allora abbiamo, diciamo che tutti i comuni capoluogo
del Veneto, a eccezione di Venezia perché ha una situazione molto particolare avendo l'isola, quindi sarebbe stato difficile firmare un protocollo unico, ma pian piano arriveremo anche a loro perché chiaramente hanno Mestre, sì, ma hanno anche Venezia e le isole, quindi sarebbe stato più complicato. Un protocollo definito protocollo Aria. Questo protocollo ha la funzione, di cui io sono contento che Treviso è il capofila, quindi diciamo il vertice di questa piramide, ma tutti gli assessori hanno collaborato nel suo modo, indipendentemente, lo voglio sottolineare, dal colore politico della Giunta, quindi è stato veramente un lavoro importante, in cui faremo un'ordinanza unica antismog a ottobre, ci interfacceremo come unico gruppo alla Regione, che ci ha dato già un chiaro sostegno su questo, abbiamo la collaborazione di Union Camere, perché poi le ordinanze antismog, specialmente nei capoluoghi, vanno a incidere su quelle che sono le attività produttive, quindi è importante che anche Union Camere ci dia dei dettagli per come agire, per evitare di danneggiare i capoluoghi, solo i capoluoghi poi, perché per assurdo le ordinanze antismog valgono solo per i capoluoghi di provincia che sono tutti sopra i 30.000 abitanti, i comuni contermini non sono tenuti a fare nulla. Quindi il nostro scopo è anche spingere tutti i comuni contermini ad applicare queste ordinanze, perché altrimenti rischiamo che qualcuno da qualche Lei è ottimista su una condivisione da parte Allora, se la Regione ci dà una mano, come credo ce lo darà, cioè premiando in termini ambientali, premiando, non penalizzando, premiando quei comuni che aderiscono all'ordinanza, in tutti i bandi regionali, cioè dicendo tu sei bravo, sì fai l'ordinanza, allora io ti do quel punticino in più nei bandi. Questo servirà, quando si tocca il portafoglio... Come la giudica Seccarello questa iniziativa? Mi pare una cosa molto molto interessante. Noi per quanto possiamo fare per migliorare o diciamo non peggiorare la qualità dell'aria, abbiamo raggruppato vicino all'impianto che trasforma il rifiuto secco in CSS tutti quanti gli altri impianti, perché abbiamo creato un ecodistretto a Marghera. In questo modo abbiamo eliminato dalle strade centinaia e centinaia di tir che altrimenti viaggerebbero, altrimenti sposterebbero i rifiuti da una parte all'altra della provincia. Lo stesso anche l'utilizzo del CSS da parte dell'Enel, al posto del carbone certamente il CSS è un materiale meno inquinante del carbone, per cui insomma quello che possiamo fare dal nostro punto, nel nostro piccolo diciamo, noi lo state concretizzando. lo stiamo concretizzando. Buongiorno San Giusi. Buongiorno Giusi. Buongiorno. Buongiorno dottor Paladin e ai suoi ospiti. Buongiorno. Buongiorno. Che cosa fa lei per difendere l'ambiente? Maria Vergine, dottor Paladin, siamo qua che guardiamo al massimo. Mi fa il nervoso, perché bisogna che parli dialetto, quando che sono nervosa bisogna che parli dialetto. Vada Giusi. Scusami, ma siamo in Veneto. Sì, la capiamo, non ci sono problemi. Ecco. Mi domando cosa chi che fa qui a Contarina, a che persone che butta i sacchi dentro i fossi, guardeo dentro se c'è qualche nome, qualche busta, e cosa se che mettete multa o no? Non che mette niente di multa? No, perché mi capisce che noi altri paghiamo anche il furgon con due operai che va dentro i fossi, dentro le strade, tira su carte destra e sinistra. Bisogna mettergli un bel carteo scritto Bauchi. Noi altri Veneto diciamo Bauchi. Lei è buona. Perché se non la capisce che io rispendi i soldi o stesso anche se ben che ne butta dentro i fossi e io ripago lo stesso. Allora vediamo quali sono... E dopo dottor Paladin, hai mai visto dentro il marciapiede per andare all'ospedale quanti mozziconi di sigarette che sei per terra? Questi altri bauchi. Gli altri bauchi perché i bauchi di cusino di polezza perché mi vorrei avere a casa sua si fa sto lavoro qua, questo mi domando. Esatto. Perché dopo se lamentiamo perché paghiamo tante tasse qua e là, ma se io li butta per terra è logico che dopo che bisogna che vai due persone col furgon a tirare su tutto. Vi ringrazio. Grazie a lei. Allora, come funziona quando si trovano questi sacchi di rifiuti? Tra l'altro, Assessore, continuo a lanciarmi sopra il tetto dell'ufficio dei rifiuti. Io prima o poi li becco. Cioè, io ho un ufficio con praticamente un muro, il soffitto sarà 2,5 metri e buttano i sacchi sopra il coso, perché è una stradina forse poco controllata.
Come funziona? Beh, da noi funziona, noi abbiamo delle persone che sono ispettori ambientali, quindi sono incaricati dal prefetto, sono equiparati ai vigili urbani, che girano il territorio e multano quelli che non rispettano le norme e i regolamenti. E comunque viene fatta la ricerca nei rifiuti. Viene fatta la ricerca ovviamente non sempre purtroppo porta a risultati, certo. Spesso è anche lunga, però insomma quando li beccano le Di che multe tipo di multe stiamo parlando? sono differenziate a seconda dei vari comuni. Venezia, che è più grande, ha 167 euro di multa. Treviso come siamo? Beh, circa siamo su quel valore là. Io proporrò a Contarina di fare una specie di bonus malus, cioè la prima volta è una cifra, la seconda è 5 volte tanto, sì. Perché se non l'hai capita con la prima, alla seconda te lo faccio capire molto bene. Sì, ma soprattutto dovrebbe diventare penale. Questo. Se c'è un abbandono dei rifiuti da parte di una qualsiasi azienda è penale. Lo è. Giusto? Sì. Quindi anche dal punto di vista dei questo è cittadini già. dovrebbe diventare penale. Sì. Al di là della sanzione amministrativa che Certo. è sacrosanta. Vedo che c'è ancora qualcuno al telefono. Pronto? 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 Eccoci. Nadia da Treviso. Buongiorno Nadia, prego. Niente, io volevo chiedere intanto a salutare i suoi ospiti Buongiorno. e chiedere al signor Manera come mai siamo stati premiati qua a Treviso per differenziata. Come mai paghiamo così tanto sulle bollette? Quindi lei dice Dopo- sostanzialmente, mi perdoni che come mai Dopo volevo ringraziare il presidente dell'Asco Trade Stefano che Busolini? avete dei meravigliosi sportellisti, Grazie. ti spiegano bene e tutto quanto. Sono stata soddisfatta. Grazie signore. Grazie a voi, arrivederci. Buongiorno. Grazie, buongiorno. Allora, provate a spiegare come mai il cittadino giustamente dice io faccio degli sforzi, porto premi sul riciclo e poi però non ho dei vantaggi in termini di bolletta. Allora, questa è la difficoltà di essere l'amministratore in cui uno si prende tutte le responsabilità e tutti i complimenti vanno all'amico Stefano. No, oltre alla battuta, allora, teniamo conto di una cosa, la Contarina è una cosa complessa in cui Treviso ha un peso relativo e ha un costo di investimento di un certo tipo che richiede anni per pareggiare questo costo di investimento, però in realtà io, essendo anch'io uno che paga le bollette, non sono in disaccordo con la signora. Siamo arrivati a un punto in cui l'ultimo comune, che era Treviso, è entrato ormai da 5 anni nella massa critica di Contarina e quindi anche secondo me, l'ho detto più volte sui giornali, dobbiamo arrivare a un punto che, essendo arrivati a una soglia di differenziata alta, dobbiamo adesso pensare di far decrescere le bollette relativamente. O dare un segnale quantomeno, un Esatto. premio. Io diciamo su questo ho fatto una mia particolare battaglia, sono stato anche mi si sono state tirate anche le orecchie spiegandomi che non era possibile, però secondo me effettivamente poi l'incentivo economico verso i cittadini che danno questi risultati secondo me è una cosa importante. Allora, io devo arrivare un attimo a chiedere delle cose a Busolini. Allora, facciamo questa telefonata e poi arrivo perché vorrei tornare sul tema dell'aria, perché so che Asco Trade fa tutta una serie di iniziative per aiutare la qualità dell'aria del territorio. Pronto? Pronto? Buongiorno a tutti. Buongiorno a lei. Come si chiama? Io chiamo da Carbonera. Ok, e il suo nome? Io sono Rosi. Rosi. Niente, volevo dire, Prego, Rosi. e anche tutti quegli allevamenti che ci sono in giro, che oltre il caldo fanno una puzza terribile. La qualità dell'aria lì non si guarda? Ok, quindi lei sta... È questa la domanda? Sì, è questa la domanda. Bene. Perché nessuno fa niente, e oltre il caldo e le mosche abbiamo anche la puzza. Certo, grazie. Questo non è inquinamento. Adesso faccio rispondere agli ospiti, grazie. Allora, breve pausa e poi andiamo sulla qualità dell'aria, ovviamente anche dal punto di vista dell'odore, e però di che cosa si può fare per cercare di abbattere quello che è appunto l'inquinamento.
Dunque, riprendo quella che era così l'ultimo flash che abbiamo fatto prima della pausa e stavamo cercando di parlare di qualità dell'aria. Allora, ha intervenuto anche una telespettatrice citando quella che è la puzza dell'aria, allora lì ci sono questioni, cioè la puzza è una cosa e la respirabilità in termini di salubrità è un'altra. Non so come funzioni sugli odori. Sì, allora qui interviene il tecnico, il chimico, ci sono dei coefficienti, di relazione tra l'odore e poi quanto l'aria è salubre o no. Qui ARPAV può dare i dati precisi su questo. Purtroppo è chiaro che il nostro territorio ha il difetto originario tra l'insediamento urbano, l'insediamento agricolo, l'insediamento industriale, fatto senza una logica strutturale fatta negli anni 60 in cui si cresceva day by day, e quindi adesso ci ritroviamo che giustamente le persone hanno una sensibilità ambientale di vita diversa e però quindi si trovano a vivere a 20 metri. Quindi è un problema. È un problema. Busolin, allora, si diceva prima, qualità dell'aria, l'aria è condizionata ovviamente da riscaldamento, automobili, comunque veicoli che si muovono per le strade e attività produttive. Voi che comunque insomma, vendete gas, però contemporaneamente avete fatto tutta una serie di attività ai fini di cercare in qualche modo di contenere, no, queste emissioni. Beh, insomma, noi al di là dell'esempio che citavo prima degli arredamenti dei nostri negozi, che comunque sono 21, quindi insomma, abbiamo fatto un bel lavoro, devo dire. E ci siamo presi a cuore il territorio, l'ambiente, perché l'azienda poi nasce in questo territorio, al di là del fatto che poi ci siamo espansi negli anni fuori regione, comunque non ci dimentichiamo mai da dove arriviamo. Quindi abbiamo messo in piedi un progetto che ormai ha raggiunto il terzo, anzi nel 2020 raggiunge il terzo anno di vita, si chiama Aria Pulita, viene declinato su 2 vie, uno è quello della mobilità elettrica, e ricordo velocemente 197 stazioni di ricarica elettrica che verranno posizionate, tra l'altro 48 di queste vanno nel comune di Treviso, 197 nel Veneto, di cui 175 in provincia di Treviso. Fino a oggi e in 4 mesi di lavoro, quindi pochissimo tempo, 60 comuni trevigiani hanno già sottoscritto l'accordo con noi. Adesso la burocrazia un po' ci sta rallentando, ma noi l'abbiamo dichiarato, nel giro di un anno saranno giù tutte le stazioni di ricarica. Posso già dire che le prime, al di là di Treviso, ripeto, le inaugureremo già entro fine luglio. Tra l'altro la Scotrade si è portata a casa per coerenza anche la sua auto elettrica e quindi contribuiamo anche da questo punto di vista, abbattendo inquinamento e impatto sull'ambiente negativo. Il secondo ramo, è il caso di dire ramo, del progetto riguarda la fabbrica, l'abbiamo chiamata la fabbrica dell'aria, io la chiamo più comunemente il bosco di Ascotrade, che è partito nel 2018 con i primi 1000 alberi in provincia di Pordenone, anzi nella città di Pordenone. Abbiamo riqualificato un'area, 10.000 metri quadri. Qualche mese fa altri 1000 sono stati posizionati nel comune di Morgano. Entro la fine dell'anno li metteremo giù anche in comune di Treviso e termineremo nel 2020, gennaio 2020, perché gli alberi vanno piantati d'inverno, termineremo nella città di Vicenza. Alla fine complessivamente sono 4.000 alberi, 40.000 metri quadri recuperati, e questo è il nostro contributo all'ambiente, all'aria pulita, il contributo di un'azienda del territorio. Sì, così se qualcuno fosse ancora sfuggito, l'ossigeno viene prodotto dagli alberi e dalle piante. Vedo che ancora forse... Ho centrato una cosa. Pronto? Sì, pronto. Eccoci, scusi se l'abbiamo fatta un po' attendere, ma bisogna che finisse il ragionamento. Io volevo parlare del cambio dell'aria sotto forma del CO2 che si deve eliminare, e il CO2, l'anidride carbonica. Come si può eliminare? Si può eliminare adoperando l'acqua, idrogeno e ossigeno. Idrogeno e ossigeno che possono essere separati dal motore stesso con l'elettricità che produce la dinamo di un motore. L'idrogeno e l'ossigeno glicciando danno acqua ancora, non danno inquinamento, non danno CO2, capisci? Questo problema è un problema, bisogna cambiare il petrolio con acqua,
e l'acqua non si distrugge. Vabbè. Questo voglio dire. Va bene, proveremo a fare anche questo passaggio, magari Manera che è chimico ci dà una mano. Grazie per la telefonata, sarà carino, no? Beh, in realtà i motori a idrogeno sono già una realtà in molti settori, sono una delle alternative, da chimico dico anche l'idrogeno è facile da produrre, difficile da contenere e ha dei fattori di rischio molto elevati perché tende ad essere molto esplosivo, quindi sicuramente l'idrogeno dell'acqua porta a questo, porta l'idrogeno, adesso non entro troppo nel tempo, però diciamo gestirlo è un attimino complicato. È un po' più complicato di gestire la differenziata. Sì, sicuramente. Torniamo su Venezia perché Sì. Rimane, insomma, è il faro della nostra regione e non solo, per quella che è la sua identità. Cosa state facendo per migliorare ancora le prestazioni, anche soprattutto nei confronti di questa grandissima vocazione turistica che ha questa città? Beh, poche settimane fa abbiamo concluso la modifica e il miglioramento del sistema di raccolta dei rifiuti a Venezia. Questo ci ha consentito di ridurre drasticamente il numero di gabbiani che rompevano i sacchetti e frugavano tra i sacchetti in cerca di cibo e anche il numero di topi. Siamo passati da un porta a porta classico con i cittadini che mettevano il sacchetto fuori dalla porta, adesso siamo passati a un sistema misto con autoconferimento, con i cittadini che quando escono di casa la mattina per andare al lavoro portano i sacchetti del rifiuto secco e della differenziata del giorno in una sessantina di punti di raccolta e con il successivo porta a porta con i neturbini che passano in coppia, suonano i campanelli e ritirano quello che non è stato autoconferito dai cittadini. Un bel impegno. È un bel impegno, sì, è un bel impegno. Tenete conto che solo per pulire Venezia, per raccogliere i rifiuti e per mantenerla pulita, ogni giorno lavorano 300 persone. Senta, Tutto ovviamente deve essere fatto a mano. Beh, ovvio. I turisti che, a parte che immagino dipenda molto da quella che è la cultura e dalla provenienza del turista, che approccio hanno su Venezia? Perché insomma sappiamo tutti questi temi legati alla cafonaggine eccetera eccetera, ovviamente sono turisti invece molto attenti, Sì. Cosa riuscite a fare? Allora, abbiamo credo fatto, tutto è ovviamente migliorabile, abbiamo fatto tutto quello, stiamo facendo tutto quello che riteniamo si possa fare, abbiamo creato anche un'app esclusivamente per Venezia, per i residenti e per i turisti. I turisti ci dicono il periodo in cui si fermano, dove alloggiano e noi gli diamo tutte le informazioni necessarie per farvi la differenziata, compresa la localizzazione dei punti di raccolta. Abbiamo qualche problema più che con i turisti, con gli affittuari, cioè con chi affitta, con i proprietari di appartamenti, perché non forniscono ai turisti le informazioni corrette per fare la raccolta differenziata. E questo è ovviamente, oltre che un veicolo di contrasti tra turisti e residenti, è per noi un problema perché dobbiamo raccogliere i rifiuti in un altro modo, cioè con il terzo modo, cioè raccogliere quello che è abbandonato per strada e che non dovrebbe essere abbandonato per strada. E che ovviamente è anche quello che poi insomma, ha dei costi, Cioè, ma contemporaneamente deturpa la bellezza di una splendida signora. Ogni anno solo per raccogliere i rifiuti abbandonati a Venezia spendiamo più di 1,5 milioni di euro, che sono soldi che sono a carico di tutti i cittadini. Che poi vengono ovviamente ovviamente poi vengono spalmati nelle bollette. Certo. Va bene signori, siamo arrivati alla conclusione di questa puntata, io ringrazio innanzitutto voi che siete stati qui con me oggi e ringrazio un sacco tutti i telespettatori e in particolare quelli che hanno parlato e ci hanno telefonato. Grazie ancora, un caro saluto a tutti e rimanete sugli schermi di Antena 3 Nord-Est. Grazie.